Ciao a tutti! In questo video voglio mostrarvi come copiare dei file da microSD a floppy disk e viceversa utilizzando il Commodore 64. I componenti per effettuare questo esperimento sono un emulatore di floppy disk drive con scheda di memoria SD, il floppy disk drive 1541, un'interfaccia fast load moderna e il software Dracopy che è liberamente scaricabile da internet. Iniziamo a collegare ora tutte le periferiche. Con tutte le apparecchiature spente, inizio a collegare il cavo seriale del floppy disk drive 1541 all'uscita dell'emulatore. Poi collego l'emulatore alla porta del dataset da cui prende alimentazione e alla porta seriale del Commodore. Infine, collego l'interfaccia fast load alla porta d'espansione del Commodore. L'indirizzo del floppy disk drive è 8. Invece l'indirizzo dell'emulatore è selezionabile tramite questi due dip switch ed è impostato a 9. Terminata la parte hardware della prova, possiamo accendere il Commodore 64 e il floppy disk drive e caricare il software Dracopy. Tramite un PC avevo già scaricato il software Dracopy nell'ultima versione e l'avevo copiato sull'SD card che si trova all'indirizzo 9 e quindi posso caricarlo. All'avvio, Dracopy si posiziona sull'indirizzo 8, che poi è il drive 1541. Inserisco un dischetto e premo F1 per evidenziare la directory. Per l'esperimento ho creato un semplice programmino e l'ho messo sull'SD card. L'obiettivo è di copiarlo sul floppy disk drive. Vado tramite F3 a selezionare l'indirizzo dell'SD card e possiamo vedere l'elenco di file. Il file che ho creato è prova.prg. Per copiarlo bisogna semplicemente premere C e indicare il drive di destinazione che vado a selezionare ancora con F3. Ci riportiamo quindi sul drive 8. Premendo invio il file viene copiato. Quindi ci troviamo il file nell'elenco dei file del dischetto. Un'altra operazione che possiamo fare con Dracopy è rinominare il file. A questo punto quello che ho chiamato prova.prg tramite R, lo si trova nel menu, basta andare in O, si può vedere R per cambiare il nome, andrò a indicare il nome test.prg al posto di prova.prg. Ecco, dopo che l'operazione è riuscita, l'elenco dei file viene aggiornato. Bene, a questo punto posso spegnere e riaccendere il Commodore e andare a vedere l'elenco dei file presenti sul dischetto tramite il classico comando load e poi andiamo a caricare il programma test.prg. Vediamo l'elenco dei file presenti nel dischetto. Ecco qua, c'è test.prg, lo carichiamo e lo avviamo. È molto semplice, giusto per far vedere che un file che avevo creato è stato copiato e rinominato all'interno di un dischetto, l'ho potuto caricare e l'ho potuto avviare. Un'altra operazione che adesso possiamo effettuare con Dracopy è quella di andare a cancellare il file che abbiamo appena copiato. Quindi carichiamo nuovamente Dracopy dalla scheda di memoria SD. Ci viene mostrato l'elenco dei file presenti nel dischetto.
Con la freccettina andiamo a evidenziare test.prg e a cancellarlo con il comando D. Cancellare, yes. Perfetto, il file è stato cancellato ed è sparito dalla lista dei file. Spengo e riaccendo il computer e andiamo a vedere la lista dei file all'interno del dischetto. Carichiamo la lista dei file con load sul dischetto all'indirizzo 8 e notiamo che il file test.prg è sparito perché l'abbiamo cancellato e quindi l'esperimento ha avuto successo. Bene, spero che anche questo video vi sia piaciuto. Avevo realizzato un video in cui mostravo come copiare dei videogiochi dalle cassette a SD card o a floppy disk. Se ve lo siete persi, lo potete trovare sul mio sito internet. Un saluto da Amedeo Valoroso. E anche da Leo.